Emma Marrone, emozionante dedica di San a papà rosario, l amore mio, sei tu. Emma Marrone ricorda il papà rosario scomparso lo scorso settembre in occasione di San Valentino. Nonostante l'immenso dolore Emma sta cercando di recuperare le forze anche e grazie soprattutto all'amore dei fan. Che in questo periodo l'anno evasa di messaggi e tanto affetto. Dopo la sua ultima apparizione a Sanremo, che si è esibita accanto a Lazia sulle note della fine. Emma è tornata sui social per dedicare la giornata dell'amore al suo papà, perché l'amore mio sei tu, scrive la cantante. Ti amo Ross. Ovunque tu sia, ha concluso l'artista a corredo di uno scatto che la ritrae accanto al papà rosario. Entrambi in una versione inedita trap, scherza qualcuno tra i commenti cercando di strappare un sorriso alla cantante che. Nonostante i mesi passati, il dolore per il lutto continua ad essere troppo forte. Sono troppo arrabbiata con la vita in questo momento aveva detto Emma all'evento luce a Firenze qualche mese fa. Quando succedono queste cose così enormi e tragiche, è come se si resetasse tutto quello che sei stata e che hai fatto. Io so chi ero quando c'era lui e tutta una serie di cose, ora è come se stessi ricominciando da capo. Adesso che lui non c'è più sono un'altra persona e lo sto vedendo ogni giorno. La vita ti cambia tutto all'improvviso e lo sto capendo. Sono appena nata, le sue parole. Lo chiamavo Peter Pan perché non voleva mai crescere. Di lui ho sempre apprezzato la generosità. Faceva l'infermiere e quando qualcuno non riusciva ad andare in ospedale si recava di persona a casa a fare le medicazioni. aveva concluso. Per lui è di buon simbio ridica stagetta, liric vorbinti ajungo la ea doar nasa cu rachetta. S'o admire nave spaziale de pe Andromeda, questo è il suo, lo executico come Maria Antoinetta. Da'ia di quando mi stiu, te stai plin di due, tu meretate printre dalle oculte. Incerc flow-uri su de la show-uri, buite, come rubi capete, lumea dà di capo rupte. Obele bat con l'inima, deodatà non le opresc, che non è tanto nebun. Ma gandesc tu ce crezi. Orice crezi tine pentru tine, fii egoist dar liniștit și eu scriu rime pentru mine. Pentru b-boy-ul din Grigo, DJ-ul din Dobrescu, graferul din Toto, toți MC-ul care am crescut. Pe scurt, de la un pui sălbatic avezi tu, am ajuns un animal răbdător, pragmatic, dar vezi tu?